Zitto! Lascia che senta! Ottimamente! Dunque, dobbiamo ucciderlo! Sicuro! E non ti basta rirromper l'inossa, fracassargli le spalle! No, no, no! Voglio ammazzarlo, buffarlo in cento bravi! Hai buone armi! Apri a questo moschetto! E poi, e poi! Questa pistola! E poi! Non basta! E basta, certo! Questa bella pistola, questo per il moschetto, la ha già d'uccido! E questo per ammazzarlo, questo per fargli imbrare! E l'anoma scattore! Che vuole farlo?